L'ora esatta è offerta da Sandro Bob, il podcast È quella chiacchierata tra amici nel bar di una vita È quando il dovere ti mette in moto e la vita si incasina E tu vorresti solo staccare la spina È quella finestra sul mondo dove puoi guardare O essere guardato È quel bicchiere di vino che ogni tanto ti concedi Ma che in compagnia ha tutt'altro sapore Io sono Sandro E io sono Lele E questo Questo è Bob Il podcast Ma ancora Me lo ripete